Vai su, attento vola in là, Davide. Anche secondo me, l'ha fermata prima, ha già fatto il voletto. Però sei quella bastarda dell'altra volta. Sì, va! Bravo, Pablo! Bravo! Porta, porta, Pablo, bravissimo! Bravo! Porta, Pablo, porta! No, no, se non muove più quel cane lì c'è, Davide. Vieni, Pablo, vieni! Porta, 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 porta! Bravo! Bravo! Porta, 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 porta! Vieni, porta, Pablo! Pablo, dai! Porta, porta! Porta! Porta, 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 porta! Porta! Bravo, bravo! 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 Ho filmato tutto!